a tutti, lei è Alma e lei è Gemma e questo è il nostro nuovo video. Il primo. In realtà è il primo. Allora, oggi faremo uno slime, però cioè, noi facciamo questo slime ma non l'abbiamo mai provato prima, quindi non so come verrà. Proviamo. Allora. Ok, prendiamo. No, aspetta, devi dire cosa. Allora, ci servirà del detersivo, farina, un contenitore delle bolle, del sapone, anche non può, cioè non deve essere per forza di questa marca, 2 cucchiaini, una bacinella e una specie di caraffa, ok? Più veloce. Più veloce. Benissimo, iniziamo. Allora, prendiamo nell'acetolino mettiamo un po' di farina, qualche cucchiaio. Dovrebbe essere 5 cucchiaini. 5? Ok. 4 anzi 4 cucchiaini. No, perché la farina deve essere abbondante. Mi preparo. 3. Dobbiamo fare un pochino. Ok, ora andremo a mettere il sapone. No, ma devo fare io, cattivo. Allora, io mescolerò. No, io faccio mescoliamo. Chissà che verrà. Come si dice? Una scoperta che... Sì, è una scoperta. Ok, mettiamo più sapone. No, più sapone. No, più sapone, Alma. Più sapone. Non tanto. Così. E adesso Allora, mettete... siccome è il nostro primo video, stoppiamo un attimo, è il nostro primo video e vorremmo farvi conoscere colui che registra perché è lui che ci fa vedere. Allora adesso prendo io la telecamera e ve ne dico. Tanto filmo. Eccolo qua il nostro regista. Mio fratello. È bello. Dai. Se volete trovarmi, mi trovate anche su Instagram come coglione 044. Ok. Se... Ok, scusate la parolaccia, ma un po'... È il nome. Ok, fate scambio. Ok, benissimo. Sono alla mia solita postazione, seduto tranquillo, ad annusare questo qua a forma di panda, Ah, mettiamo un po' di latte. che è di mia sorella, cioè lei, quella brutta con il vestito arcobaleno, Rocco, fai zoom su la papocchietta lì. Sì, papocchietta. Devo mescolare io già, ma stai facendo tutto tu. Tenetelo un secondo così che accendo la luce. Ok, ora andiamo a mettere ancora un po' più di farina. Così. Posso farlo anch'io, cioè. Rocco, dovevi far zoom, non venire qua. Faccio. E andiamo a mescolare con le mani. Allora, ora, siccome è abbastanza spesso, mescoliamo con le mani. Che figo. Dobbiamo mettere il sapone. No, meno, guarda che mi Sì, ma no, addio, più farina. Cioè, è strafigo, ragazzi. È troppo bello. Avete esagerato con la farina, sembra pasta. La sensazione è strana perché è strabello. Ok, adesso è vero che siamo anche un po' sporcaccionatini. Però sta carino, non tanto. Avete usato mezza farina. No, questo è il video.
È bellissimo. Ciao a tutti, Ok, ci no, vediamo